3-7 Eccomi, 3-7 Uffa, ce ne siamo? Sono otto volte che ci battiamo, veleno Che sugo c'è? Sugo di carne La tua Mamma mia, che figura Grazie Ma ti pare Stia tranquillo, l'ho ricucito tutto a doppio filo Adesso non si rompe nemmeno a cannonate 20 dollari, prego Grazie Dov'è l'albergo? Ah, è là Lo vede, c'è anche scritto Bene Vado a farmi un 3-7 Mamma mia, che figura C'è la morte vicino all'uomo nero E ti credo E piantala, mi fai venire il mal di testa Che lo dici? Lo dicono anche le carte 3-7 È arrivata la tua ora A quello gli deve andare male l'orologio Sono già dieci volte che cerca di ammazzarmi Mica una Alzati Se sei un uomo Ma certo che sono un uomo Guarda No, no, no Non così accidenti Bottiti Al volo Mamma mia, che figura A 10 3-7 Ah, no Ti ho beccato È duro, eh Quando si mette una cosa in testa Però è un ragazzo veramente di carattere 3-7 Presente Niente da fare, veleno Questa volta non ci possiamo battere Ah, no No, scusa Ma ti pare bello davanti a un convento? Battiti Lo hai voluto, veleno Che roba è? Il canto della morte Come ti muovi Ti fulmina 3-7 3-7, che fai? Dove vai? Veneno Eh 3-7 3-7 Disgraziato Torna indietro Ti sei salvato 3-7 Tu sei 3-7 Chi? 3-7 Suona bene Suona bene chi suona ultimo Chi di Carillon ferisce Di Carillon perisce Veleno Ma è la tredicesima volta Non sono superstizioso Del resto è la tua cattiva giornata Non la mia Sarà Ma per me hai sbagliato oroscopo Che ti ridi 3-7 Addio Addio Mamma mia Che figura Datti bene Grazie Aveva proprio sbagliato oroscopo Ma no È che a quello Gli dice sempre male Be phrase Be phrase Come Come Sombra